Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 21. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 15. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 19. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Non la va più. Grazie. 5. Rosso. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Trenta, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Ventinove, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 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 Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 31, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 5, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 3, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 19, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 5, rosso, fate il vostro gioco, grazie 5, rosso, fate il vostro gioco, grazie 5, rosso, fate il vostro gioco, grazie 28, rosso, fate il vostro gioco, grazie 28, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 28, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Due. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Ventotto. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Trentacinque. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Cinque. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Tredici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Tredici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. Tredici. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Tredici.